Inizia col botto la quinta edizione della festa della birra di Solaro. Migrata per la prima volta nell'originale location del Parco Vita, la manifestazione ha accolto nella serata d'apertura l'estro di Nausicaa Magarini, cantante di Solaro, protagonista nella scorsa stagione televisiva del programma di Ray 2 The Voice. Il giovane talento solarese ha dato spettacolo intonando le migliori canzoni del suo repertorio, visibilmente emozionata per il debutto davanti al pubblico di casa. È solo la prima sera ma è già un successo. Presumo che ci sia poco da dire guardando il pubblico che c'è. Siamo soddisfatti nonostante tutto, ci abbiamo messo tutto l'impegno possibile e immaginabile, questo è il risultato di oggi. Stasera sarà il turno di Solaro Live, musica dal vivo per raccogliere fondi in favore di Quistello, comune del Mantovano colpito dal terremoto. Domani arriva invece la Mama Bluegrass Band. Domenica in chiusura eccezionale concerto di Renato Franchi con l'ortestino del suonatore Jones, in omaggio a Fabrizio Dendre e alla canzone d'autore. Tutte le sere piatti della cucina tipica e ottima birra di qualità.